E come quei che con lena affannata, uscito fuor dal pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio, ch'ancor fuggiva, si volse a retro a rimirar lo passo, che non lasciò giammai persona viva. Tempera dal principio del mattino, e il sol montava su con quelle stelle, che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sì ch'a bene sperar m'era cagione, di quella fera alla gaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione. Quivi sospiri, pianti e alti guai risuonavan per l'aere, senza stelle, perch'io al cominciar ne lagrimai. Come d'autunno si levan le foglie, l'una appresso dell'altra, finché il ramo veda la terra tutte le sue spoglie. Similmente il malseme d'Adamo gettansi in quell'ita d'una ad una, per cenni come augel per suo richiamo. E come gli stornei ne portan l'ali, nel freddo tempo, a schiera larga e piena, così quel fiato di spiriti mali, di qua, di là, di giù, di su li mena. Nulla speranza li conforta mai, nonché di posa, ma di minor pena. E quella a me, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sta il tuo dottore. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò, tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avante. Novi tormenti e novi tormentati, mi veggio intorno come ch'io mi muova e ch'io mi volga e come che io guati. Io sono al terzo cerchio della piova, eterna, maladetta, fredda e greve, regola e qualità, mai non l'è nova. Ed io, anima trista, non son sola, che tutte queste, a simil pena, stanno per simil colpa. Perch'io dissi, Maestro, esti tormenti cresceran e dopo la gran sentenza, o fier minori, o saran sì cocenti? Da che fatto fu poi di sangue bruno, ricominciò a dir: Perché mi scerpi? Non hai tu spirito di pietate alcuno? Uomini fummo e or siam fatti sterpi. Ben dovrebbe esser la tua man più pia se state fossimo anime di serpi. Lassù di sopra, in la vita serena, risposi io lui, mi smarrì in una valle, avanti che l'età mia fosse piena. Pur ieri mattina le volsi le spalle, questi m'apparve, tornando io in quella, e reducemi a ca per questo calle. Ed egli a me, se tu segui tua stella, non puoi fallire a glorioso porto. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e canoscenza. Breve pertugio dentro della moda, la quale per me ha il titolo della fame e che conviene ancor ch'altrui si chiuda. M'avea mostrato per lo suo forame più lune già, quando io feci il malsonno, che dal futuro mi squarciò il velame. Quivi morì, e come tu mi vedi, vidi io cascarli tre ad uno, tra il quinto dì e il sesto. Ond'io mi diedi, già cieco, a brancolare sopra ciascuno, e due dì li chiamai, poiché fur morti. Poscia, più che il dolor, poté il digiuno. Lo duca e io per quel cammino ascoso entrammo a ritornar nel chiaro mondo e senza cura aver d'alcun riposo salimmo su e il primo e io secondo, tanto ch'i vidi delle cose belle che porta al ciel per un pertugio tondo. E quindi uscimmo a riveder le stelle. Libertà va cercando che è sì cara, come sa chi per lei vita rifiuta. Venimmo poi in sul lido diserto, che mai non vide navigar sue acque omo che di tornarsi a poscia esperto. Grazie.
O dignitosa coscienza inetta, come te piccio il fallo, amaro morso. Fiorenza mia, ben puoi essere contenta di questa digressione che non ti tocca, mercè del popolo tuo che si argomenta. Molti han giustizia in cuore, e tardi scocca per non venir senza consiglio all'arco, ma il popolo tuo l'ha in sommo della bocca. Molti rifiutan lo comune incarico, ma il popolo tuo solicito risponde senza chiamare, e grida, io mi sobbarco. Era già l'ora che volge il disio ai naviganti, e intenerisce il cuore, lo dican detto ai dolci amici addio, e che lo nuovo peregrin d'amore punge, se ode squilla di lontano, che paia al giorno pianger, che si more. Quand'io incominciai a render vano l'udire, ad ammirar una dell'alme surta, che l'ascoltar chiedea con mano, ella giunse e levò ambe le palme, ficcando gli occhi verso l'oriente, come dicesse Dio, d'altro non calme.